Mattina normale, lavoro. Inquieta domanda mi prende, un vago sul petto disagio. Curioso, crescente appetito, perché non mi lascia tranquilla nel mio conversare di affari? Lui sembra intuire, che strano, quest'ansia segreta che chiama, ma forse fraintendo il messaggio, segnale nel primo colloquio, avevo avvertito e tornata, ripreso il discorso formale, conferma indiretta, ricerco di vera intenzione negli occhi, dimostra interesse e mi fissa. Nei battiti attacca emozione, emano dal collo vapore sfacciato, che l'altro si accorga, sicura che il corpo gli piaccia, ma voglio mostrarmi persona, l'interno anteporre all'aspetto, giardino cintato, odoroso, che lui rispettoso ed ardito scavalchi con salto elegante. Ma come al cancello invitarlo? Sta fermo e allungo la mano, lo sfioro in sbadato contatto, ma appena le dita gli tocco, avvampo e svanisce il riserbo, pretendo risposta immediata. Deciso, lui a me si avvicina e quel che ho cercato con sguardo, procedo a sentirlo col tatto. Dal viso poi il collo, le labbra, un bacio che corre a ritardo, gli slaccio la giacca, il colletto, conoscerlo subito in furia, strappare ogni ostacolo di abito e voglio lui faccia altrettanto. Lo esamino in avido zelo, risponde lui nudo alla voglia e quindi lo tiro vicino, lo tasto attraverso le spalle, la linea del petto e dei fianchi, giù scendo le gambe, i polpacci, poi lenta risalgo le cosce, assaggio ogni spazio di senso, raggiungo il bastone che è caldo, lo sfioro leggera e sorpasso, prosegue il percorso sul tronco, lo mordo poi in bocca e lo bacio, mi abbraccia, ma sciolgo la stretta, attacco di nuovo a esplorarlo, con lingua sul volto e sul collo, affondo la strada di pelle, sapore che gusto e delizia, cominciano umori a contrarmi, il membro ha sapore più odore, sentire il suo fiato vibrare. Con cinque canali è godere. Mi chiede lasciargli uno spazio, mi stendo a ricevere omaggio e gli offro lo stesso percorso. Si insinua, scossa i capelli, mi sciolgo ogni punto che tocca, non è un elemento, ma insieme medusa son tutta vagina. E quando alla porta mi bacia, frizzare prima acqua in cascata. Invadi, lo imploro la diga, irrompi, sussulto in foresta, altra onda mi esplode all'ingresso, non sento di me più controllo, da lotta muoviamo la fuga, ma impongo invertire la corsa, superba lo domino e d'alta rovescio non cambia il sentire, frammisti in un unico sesso, mi illudo tenere il comando dei gesti con arte studiata per rendere lento il piacere, travolge con rotta di fianchi, precipito e lascio coscienza, ninfea nello stagno, albeggiante, agogno, cascata di semi, profumi e richiami stordenti dai sorsi del fuoco profondo, il getto prorompe. E mi lascio confuse le dita con l'erba immersa al giardino terrestre.